Buongiorno a tutti. Io qua vi vorrei parlare, scusatemi se ho una bronchite e che quindi devo cercare di non forzare la voce. La vecchiaia. Non è la vecchiaia, purtroppo sono i mali di stagione. Il mio intervento, di cui penso che vi stia arrivando una copia da parte di Giuseppe, è basato su autodeterminazione e indipendenza, ma soprattutto su economia, proposte per la crescita e lo sviluppo locale. Io parto dal presupposto che tutti i discorsi sull'autodeterminazione e l'indipendenza sono discorsi molto incisivi, molto penetranti rispetto alle questioni che noi dibattiamo ogni giorno, ma penso che senza degli interventi di tipo economico basati sul locale, non tanto sul territorio più ampio quanto sul locale considerato come pochi chilometri di distanza dalle produzioni che si potrebbero mettere in essere, sia comunque uno di quegli elementi che potrebbero far cambiare completamente le cose nella nostra Sardegna. Io vi voglio leggere due cose che forse così troverete su quel foglietto, ma che ripetono un po' quello che ha detto Sergio prima, ed è esattamente, non vi leggo tutto, salterò una buona parte di certe cose che sono state dette anche da Sergio, ma vi chiederò di sentire bene esattamente queste definizioni. Il diritto all'autodeterminazione si intende come il diritto di un popolo ad accedere in modi dati e prescritti dalle norme del diritto internazionale alla propria indipendenza. Ma questo diritto per sé stesso non comporta il riconoscimento automatico dei diritti fondamentali dell'individuo appartenente a un determinato popolo. Cioè, cosa significa questo? Che noi possiamo fare un certo percorso, che è tutto legale, tutto legittimo, però alla fine, se la Repubblica Italiana, la Repubblica d'Italia, che non è uno Stato ma è un SPA, dovesse dire di no, noi dovremmo fare una battaglia, non dico una battaglia con le armi, ma una battaglia in termini di diritto per opporci a quelli che saranno gli strumenti che metterà in essere la cosiddetta Repubblica d'Italia. Secondo, autodeterminazione è un principio del tutto giuridico che ha alla base i concetti di democrazia e libertà delle persone. Un principio che postula il potere di ciascun popolo di poter scegliere come amministrarsi. Questo noi non l'abbiamo mai fatto, eppure potremmo farlo. Però fino adesso ci hanno condotto in una strada che non ha e che non è riuscita assolutamente a farci avanzare di un passo. Anzi, se vogliamo, siamo arretrati di qualche passo. Indipendenza. Indipendenza è lo status che si ottiene con il seguire e mettere in atto in modo responsabile le norme del diritto internazionale riguardanti l'autodeterminazione dei popoli, cioè a dire è il punto di arrivo di un certo percorso che noi dovremmo fare. Però, quando si parla di indipendentismo, io ho un modo di pensare all'indipendentismo forse un po' diverso dalla maggior parte, forse simile, non saprei, però per me l'indipendentismo sardo è un modo di pensare, di sentirsi parte di un popolo, nazione diverso dall'Italia. Io l'Italia non la considero un nemico, la considero una cosa diversa, come può essere diversa la Francia, la Germania, qualunque Stato europeo, ma la considero altro. Un modo per costruire relazioni secondo gli interessi dei sardi e non secondo gli interessi di quelli che sono stranieri. L'indipendentismo sardo è un modello culturale, è la forma in cui tutti quanti quelli che sono sardi capiscono cosa significa il sentido o sentido. Se lo vediamo a Salvadoresa o se tu devi osnare a Sagapiranesa. I sentidos diventano espressione di un modo di sentirsi sardi e solamente sardi, per riappropriarsi della memoria, della storia, dei valori, del nostro modo di essere e di sentire, di gestire la comunicazione senza dipendere da nessuno, secondo una prospettiva tutta nostra. Questo è quello che dobbiamo, la prospettiva tutta nostra è esattamente quel percorso di coscienza individuale che ognuno di noi deve riscoprire e sentire che lui stesso è importante, non importa se ci sono altri assieme a lui. Ognuno di noi, io ho alcuni concetti che
esprimo con delle metafore. Io dico, se fino adesso i sardi sono state delle pecore che hanno avuto bisogno di leaders, perché sono persone, pecore da cuire, io credo che questo aspetto lo dobbiamo superare e diventare, perché esiste un altro animale che a me piace molto in Sardegna e che è stato in un certo senso disperso, ammazzato, se ne trovano pochissimi in giro, però noi sappiamo che esiste anche sul gatto aresti, il gatto della foresta, dei boschi. Ecco, noi dobbiamo essere dei gattus arestis, cioè persone in grado, anche da soli, di portare avanti il discorso, senza aver bisogno assolutamente di essere parte di un gruppo. Persone quindi in grado di opporsi, di confrontarsi, di compararsi con chiunque, perché non siamo da meno di nessuno. Ok? Allora, come possiamo fare tutto quanto questo? Se voi andate nella seconda pagina, io ho messo come percorso tutta una serie di strumenti, di settori e di proposte per portare avanti un discorso da sviluppo e crescita economica. Questi strumenti sono alcuni che li leggo, poi mi fate delle domande perché non vorrei spiegare prima le cose, ma mi fate le domande immediatamente dopo che ho letto tutto quanto, mi fate delle domande. Allora, questi strumenti sono l'MRC. L'MRC viene chiamato micro risparmio condiviso, fatto di tante piccole somme, addizionate l'una con l'altra, in grado di costruire un capitale comune per specifici progetti. Il secondo strumento sono gli APT-APL, che possono essere detti in sardo, arrangios produttivi del territorio del suo luogo, piccole o medie filiere per sopperire alle esigenze di coloro i quali chiedono prodotti a chilometri zero, per esempio in agricoltura, oppure per chi vuol creare aggregati maggiori per altre attività produttive, allevamento e pastorizia, ma anche pesca e artigianato, o per ricerche e studi basati sui prodotti di innovazione. Cosa memoria? Altro strumento sono le associazioni e le cooperative sociali, completamente dedicate agli interessi dei propri soci, con le attività da essi scelte per venire incontro alle tante esigenze relazionali della nostra vita. Noi abbiamo perso, adesso faccio una piccola parentesi, abbiamo perso quella vita relazionale di una volta, che io con la mia età ricordo ancora, ma che forse molti giovani hanno dimenticato, in cui effettivamente ci si aiutava l'uno con l'altro. Io parlo dei periodi del dopoguerra. Un tipo di vita relazionale che oggi si è persa completamente, che forse non rimane neanche nei piccoli paesi. Questo secondo me è uno di quei principi che noi dovremmo riprendere e dovremmo riprendere alla grande, per scoprire quelle che sono certe tradizioni, che non sono tradizioni sorpassate. Ci hanno fatto credere che siano fuori dal tempo. Ma perché? Per destrutturarci. Noi allora dobbiamo ristrutturarci in termini di sentitus, di quello che noi pensavamo, di quello che noi eravamo e di quella che era la nostra coscienza antica. Abbiamo anche come altri strumenti la Banca Etica Nazionale, di cui già esiste uno statuto completo che ho fatto e che chiunque volesse mi può chiedere attraverso Facebook. Poi ci sono altri due strumenti che non sono strumenti da me creati, che sono il fundraising e il crowdfunding, che sono strumenti internazionali per la ricerca e raccolta di fondi, che si possono utilizzare laddove si trovassero delle idee particolari e che queste idee particolari potessero essere sostenute anche da gente che non abita in Sardegna, che può abitare in America, può abitare in Russia, può abitare in Sudafrica, può abitare in qualunque parte del mondo. E questi sono gli strumenti. Andiamo ai settori. Se riguarda i settori sui quali intervenire bisogna concentrarsi in un primo tempo su alcuni, poi su altri. Il primo settore è l'agricoltura, che ha immediato bisogno di rilancio, riscoprendo le culture autoctone e puntando su tutto quanto può essere necessario per completare l'offerta al sistema Sardegna. Non dobbiamo più continuare a dipendere dalle importazioni, altrimenti il nostro patrimonio di conoscenza diminuisce a vista d'occhio e il turismo dipenderà completamente dalla qualità dei beni e servizi prodotti da altri. Già oggi all'80% il turismo di cui si parla tanto
Parlo di turismo e non parlo di sistema turistico, perché il sistema turistico non esiste, già dipende per l'80% da prodotti di importazione. Pesca, bisogna fare un discorso simile a quello dell'agricoltura, rendendo il mare pescoso con tecniche opportune, ci sono, controllando la qualità delle produzioni e agendo con i mezzi più adatti. Allevamento e pastorizia devono rappresentare il terzo settore, da implementare al massimo in modo che si differenzi la qualità sarda da quella di tutti gli altri concorrenti. Voglio ricordare che dopo la fine della seconda guerra mondiale avevamo un patrimonio ovino che si avvicinava quasi ai 6 milioni di capi, quindi siamo alla metà. Avevamo un capitale o un patrimonio bovino che si avvicinava al milione di capi, oggi ci andiamo molto di meno e sono pochissimi. E il saper fare. È il saper fare, perfetto. Quindi l'artigianato, un settore unico che quasi nessuno segue più, per le tante difficoltà che lo stesso comporta, come il tempo per produrre qualcosa di artigianale ci vuole molto tempo, i prezzi non sempre adeguati ai costi, la mancanza di un riconoscimento territoriale e tante altre cose a cui bisogna trovare la soluzione. Mi spiego, oggigiorno ci sono tantissimi prodotti artigianali venuti in Sardegna che sono fatti in Cina, sono fatti in Vietnam, che sono fatti in tutte le parti del mondo, di sardo non hanno niente, però vengono spacciati come sardi. Quei soldi a chi vanno? Non stanno nel circuito economico sardo, vanno fuori, vanno in altri circuiti economici. E noi siamo lì a guardare, ad osservare queste situazioni, senza sapere esattamente come opporci a fatti gravi di questo genere. Quindi dobbiamo trovare le forme, non possiamo solamente guardare e dire ci stanno fregando, sì, io dico, e dopo che ci stanno fregando, se noi non ci opponiamo in qualche modo, se noi non troviamo la contromisura, che cosa facciamo? Rimaniamo fregati. Rimaniamo fregati, subiamo, se lo freghiamo. Poi gli altri due settori sono i trasporti. Non c'è più tempo, dico io, per stare a guardare come gli altri ci fanno fare ciò che vogliono. Cioè a dire i trasporti. Sì, i trasporti, io devo guidare a nuoto stasera. E come faccio con l'AS? Con l'AS che non ha movimento e non ha niente. Se non fosse grazie a Gianni, che mi ha visto gli orari e tutto quanto, io alle 9 meno un quarto prendo l'autobus. Non posso tornare né prima né dopo. È un problema. Ti ringrazio questo per la tua presenza comunque. È un problema quello di No, già l'avete notata? Va bene, quindi ne parliamo del settore dei trasporti. Io li sto solo. No, è per quello, perché ha detto trasporti, quindi... Trasporti, certo. Turismo, per ultimo ho lasciato il turismo, è il settore sistemico per eccellenza che ricomprende tutti gli altri. Il turismo non è un settore economico di per sé stesso, il turismo è come un palcoscenico, anzi prendetelo come il palcoscenico, dove noi facciamo vedere tutto quanto quello che noi sappiamo fare, che noi produciamo e che sappiamo dare in termini di servizi. Se noi non diamo qualità a tutto quanto questo, il nostro palcoscenico viene così calpestato da attori in grado non di dare il meglio di se stessi, ma attori in grado di dare una qualità molto bassa. Ed è questo che noi stiamo dimostrando. Se poi i trasporti sono nelle mani di napoletani, di questo, di quest'altro, eccetera, eccetera, se lo Stato aiuta queste persone che cercano di guadagnare dei trasporti, se noi come Regione non ci sappiamo opporre a tutto il discorso dei trasporti, eccoci qua, che stiamo cercando di trovare delle soluzioni. Finisco adesso. Riguardo alle idee progetto dalle quali ripartire, bisogna che le stesse abbiano non solo carattere economico intrinseco, ma anche sociale. Cioè non è importante solo la parte economica. La parte economica è importante, non dimentichiamoci che l'economia non è la finanza. L'economia non sono le operazioni in borsa. L'economia è una scienza sociale. Il compito dell'economia, alla fine, l'obiettivo, è quello della migliore redistribuzione del reddito, cosa di cui si è persa assolutamente l'essenza. Nessuno ne parla. Si parla di economia finanziaria, si parla di economia di borsa, ma non si parla della equa redistribuzione della ricchezza prodotta. Questa è economia. In effetti economia sono due parole che derivano dal greco oikos e nomos, che vuol dire amministrazione della casa. Come si amministra la casa? Ognuno di noi amministra la casa, la famiglia. Così si deve amministrare l'economia di uno Stato, nello stesso modo.
con le regole che fanno in modo che tutto quanto si redistribuisca nel migliore dei modi. Pertanto, voglio dare alcuni spunti da sviluppare concretamente, in seguito da condividere da un più o meno grande, a seconda del progetto, numero di persone, in cui gli elementi più importanti saranno il capitale umano intellettuale dei partecipanti. Io lo metto sempre al primo posto, poi me lo chiedete se qualcuno vuole sapere. Anche braccianti, oltre intellettuali, ci sono anche braccianti. Un attimo, andiamo a parlare qui. La disposizione e disponibilità ad ascoltare e confrontarsi, la volontà ad accertare parametri organizzativi uguali per tutti e da rispettare, la capacità di produrre comunicazione complessa, ovvero comunicazione non ripetitiva ma propositiva e dinamica. Allora io adesso enumero tutta una serie di cose che si possono fare. Io parlo archeologia e scrivo i nuraghi, un capitolo tutto nostro al quale non si dedica alcun tempo, nonostante che altri popoli al mondo traggano dai monumenti antichi una buona percentuale del reddito nazionale. Faccio l'esempio di Stonehenge in Gran Bretagna, dove un unico strumento fa più di quanto non facciano i nostri 8.000 nuraghi scoperti, che però con quelli coperti possono arrivare sopra la soglia dei 20 metri. E noi non facciamo niente. Ma non facciamo niente, poi spieghiamo anche perché. La seconda idea progetto è il Bid and Day Tourist Resort. L'ho chiamato un po' in sardo e un po' in inglese. Ognuno di noi, a seconda del posto in cui vive, può organizzare il proprio paese come se fosse un grosso villaggio turistico. Non ci vogliono grandi capitali, ci vogliono soprattutto idee, ecco perché parlo di capitale umano e poi c'è scritto a fianco intellettuale, ma capitale umano è tutto. Se ve lo lasciano fare. Noi lo chiediamo, non è che me lo lasciano fare, io non è che vado da te e ti dico aprimi la porta e ti do un colpo in testa. No, ma dal comune sì. Al comune si fanno i progetti, si portano i progetti, si parla con le amministrazioni, ma se le amministrazioni sono del genere, come sono oggi in Sardegna, del genere PD, l'amministrazione dirà a noi non ci interessa, oppure è molto bellino, ma se io gli faccio vedere tutto il progetto completo, lo prendono, lo danno al loro amico tecnico e se lo sviluppano per i cavoli loro. Questo lo sappiamo. Allora, per far questo bisogna entrare nel discorso che faceva prima Giuseppe, che faceva prima Sergio. O noi occupiamo il territorio attraverso amministrazioni che seguono un certo tipo di discorso completamente diverso da quello delle amministrazioni PD, oppure noi non possiamo cambiare le cose, non possiamo amministrare progetti nuovi, non possiamo andare da nessuna parte. Quindi il Villa del Tourist Resort fondamentalmente è far diventare tutti i paesi della Sardegna potenziali villaggi turistici. Poi c'è un altro, come si chiama, idea progetto, è il turismo del Vinegida o del Vineghida, a seconda se lo diciamo in ungherese o in capitanese. È un'occasione per conoscerci aumentando interscambi culturali e commerciali, cioè fare in modo che dal venerdì sera alla domenica sera si organizzino in diversi paesi della Sardegna dei pullman che vanno da un paese all'altro, dove le persone che vogliono viaggiare per spostarsi dal loro paese ad un altro paese e per conoscerlo non possano spendere una cifra superiore ai 100 euro per i 2 giorni per persona. Ma sono tantissimi. La prima cosa è trovare il lavoro per avere questi 100 euro per spostarsi, perché 100 euro io li spendo in una settimana. E quello è il problema. Poi non stiamo analizzando. Scusate, no. Ma io non sono né il presidente della regione Sardegna, sto solamente spiegando delle cose che si possono fare, che le possano fare tutti o che le possa fare solo una parte dei sardi. Questi sono problemi che poi analizzeremo. Sì, ma che la posso fare solo una parte non va bene. La devono fare tutti e nessuno. Allora, ma non lo devi dire a me, lo devi dire a chi, come si chiama, rappresenta lo Stato di